Bassano ha pagato un tributo grande, grande per la libertà. Ed è un unicum nella storia della resistenza italiana perché potevano ammazzarli sul grappa, no? Era un atto di guerra e invece hanno voluto, tedeschi e fascisti, terrorizzare la popolazione e dare un segno violentissimo della loro presenza, in modo che la gente sapesse che nonostante fossero gli ultimi mesi di guerra, i tedeschi lo sapevano bene che la stavano perdendo, non dovevano comunque pensare di poter respirare. Ecco, e quindi questo atto, queste violenze, non solo l'impiccagione ma anche le fucilazioni e tutto quello che hanno fatto nei paesi intorno, no? Impiccando i giovani alle case che stavano bruciando davanti ai genitori, hanno ammazzato la moglie di un partigiano che era incinta con lui, quindi delle cose terrificanti proprio perché volevano che ci fosse terrore, che la gente non si sentisse tranquilla. Perché secondo lei una barbarie così forte? Un bel po' perché era il momento decisivo e un po' perché avevano paura anche loro e quindi dovevano fare il peggio che potevano.